Oggi ho reciso tagliato questi fiori perché sto preparando le composizioni per le nostre tavole, e oggi infatti voglio parlarvi di questo fiore che è appunto il gladiolo. Un gladiolo che deve la sua storia già all'epoca romana. Infatti era il fiore simbolo di forza di carattere e forza di coraggio. Era molto legato infatti all'ambiente militare questo fiore. Pensate infatti che il vocabolo stesso gladiolo deriva dal latino gladius, che era appunto il nome delle piccole spade che appartenevano ai componenti dell'esercito. Infatti, se noi osserviamo, le foglie assomigliano realmente a delle piccole spade. Questo fiore, diciamo, era molto utilizzato in ambito militare perché rappresentava, come dicevo prima, forza di carattere, rappresentava coraggio, ma in realtà non ha solamente questo significato. Infatti nel linguaggio dei fiori il gladiolo veniva ad esempio utilizzato anche in diversi ambiti. Veniva utilizzato anche nell'ambito sociale legato al mondo dei matrimoni, perché le damigelle, le amiche della sposa, erano solite costruire delle coroncine appunto con i fiori di gladioli, perché le coroncine di gladioli avevano un duplice significato. Infatti rappresentavano la forza, rappresentavano la felicità, perché le damigelle quindi accompagnavano la sposa in questo passaggio importante del matrimonio, ma al tempo stesso questo fiore così agghindato nelle coroncine rappresentava anche un momento di tristezza, perché le damigelle in fondo perdevano un'amica. Quindi vediamo già dall'epoca romana l'utilizzo di questo importante fiore, che inizialmente in alcune zone costiere nasce in modo spontaneo, ma solamente verso l'Ottocento acquisisce un interesse botanico. Infatti le varietà e i colori che noi troviamo attualmente sia nei negozi ma anche nei nostri giardini sono frutto di ibridi che danno la possibilità di avere dei colori diversi rispetto all'originale. Attualmente è un fiore che troviamo molto comune anche nel periodo estivo, e vi voglio infatti raccontare una piccola curiosità. Quando noi recidiamo questo fiore, prima di metterlo nel vaso, io vi consiglio di togliere la parte apicale, questa sopra, così, in modo poi che allunghiamo la durata e la permanenza di questi bellissimi fiori nel vostro vaso. Voi conoscevate tutte queste curiosità legate al fiore del gladiolo?